le tue grandi sere d'estate a canicattì hanno un solo nome maracuia pizzeria restaurant banketing disco pub organizzazioni eventi per i tanti anni di esperienza nel settore grazie alla gestione papillon ed ancora creperia e baffelleria viene a divertirti sotto il cielo stellato del maracuia per trascorrere le tue serate in maniera unica maracuia a canicattì incontra da fabrizio